stato presentato ieri a Treviso, in uno scenario pittoresco, il nuovo libro di Camillo Pavan, dedicato questa volta ad una verdura tanto cara ai trevigiani, il radicchio. Siamo in linea col professor Camillo Pavan, autore del libro Raici, un libro che vuole ricordare che cosa? Beh, innanzitutto la mia vita, perché non a caso anche il titolo Raici è ricorda un termine non esattamente corrente, perché in dialetto trevigiano di solito si dice radici, mentre Raici è il modo con cui a casa nostra, a Sant'Angelo, venivano chiamati appunto i radicchi di Treviso, il radicchio rosso di Treviso. Quindi è un omaggio un po' alla mia famiglia, è un ricordo della mia vita, un ricordo anche di mio padre che è morto andando a cavare radici, cioè proprio a raccogliere il radicchio sul campo. E il radicchio rosso di Treviso, lei sa meglio di me quanta importanza abbia proprio anche come immagine della marca trevigiana, non solo in Italia ma diciamo pure in Europa, vorrei dire nel mondo, anche se ha molti problemi per la verità, non è tutto così luccicante come può sembrare a prima vista. E i problemi principali sono soprattutto di organizzazione delle vendite, di marketing, perché molte volte gli agricoltori producono e poi è difficoltà a piazzare questo prodotto, perché quasi ovunque in giro per l'Italia viene confuso un radicchio genericamente rosso viene chiamato radicchio trevigiano, radicchio di Treviso. In realtà a volte sono radicchi, chiamiamoli così, della concorrenza, che possono essere quelli di Chioggia, di Verona, capito? Dicono che c'è molto lavoro. Senz'altro il radicchio rosso di Treviso, perché appunto ci sono altri radicchi che prendono il posto di quello di Treviso, perché il vero radicchio rosso di Treviso tardivo, quello che viene pronto a partire da questi giorni fino a febbraio, richiede qualcosa come 1750 ore di lavorazione per ettaro. È un lavoro immenso che comincia ancora in estate, appena tagliato frumento, poi richiede delle lavorazioni manuali sul campo, bisogna metterlo a imbiancare, c'è una tecnica di imbiancatura, di forzatura e imbianchimento così chiamata, in modo che emerge un nuovo germoglio che è poi la parte che si mangia. Quindi è una lavorazione molto lunga, molto laboriosa, che fra l'altro però garantisce anche una sicurezza diciamo quasi assoluta da un punto di vista del consumatore, perché non ci sono residui di fitofarmaci, non ci sono residui, è un prodotto molto puro e molto buono. Si fa un po' di tutto con il radicchio, vero? Sì, infatti ieri che ho avuto la fortuna di presentare questo libro nella motonave Silis dei fratelli Stefanato nel corso di una breve crociera, due cuochi di alto livello come il cuoco alla Pasina di Dosson e la gastronomia Secco hanno dato proprio un saggio di queste possibilità enormi che ha il radicchio da un punto di vista gastronomico. Infatti tutti gli invitati, la stampa, sono rimasti entusiasti proprio di queste preparazioni gastronomiche. Quindi una parte storica, una parte gastronomica e una parte soprattutto più sua, più sentimentale, che riguarda la sua famiglia, mi pare di scrivere in questo libro. Esatto. Lo troviamo quindi dove? Nelle edicole? Ecco, il libro si trova senz'altro in libreria perché ha un costo anche abbastanza elevato, diciamo sulle 35.000 lire, elevato che se poi dovessi guardare tutti i costi che ho sopportato io e anche il lavoro che ci ho messo è un costo irrisorio comunque, ma a parte le librerie poi troverà il lettore eventuale, mi troverà sotto i portici del Calmaggiore a partire da domenica prossima. 103 appuntamenti.